Vedi? Riesco anche a ballare, riesco ad andare anche in discoteca, riesco a fare le peggio cose, capisci? Prendi le gambe, prendi le gambe, dice guarda no, guarda, lo vedi? Mi stai prendendo o no? Questa è la morte, cammini dietro piccolino, capisci? Come cazzo ha fatto entrare a questo? Che me frega a me, hai capito? Qualcosa che non funziona? Ancora no! Arriva il peggio del peggio! Arriva una cosa che mi fa stare male! Arriva una cosa che era il mio chitarista preferito! Il bisone che sta andando! Troppe cose a volte per scegliere quello che io penso che sia quello più vincente! Poi si sfalva e casca tutto per terra facendo il cuore il peggio! E sto discusso! C'è qualcosa che non va! Era un bel ragazzo! Ve lo ricordate di rima con i Whitesnake! Da Mario, no?